Giuseppe, siamo nel tempio. Siamo C'è nel Betsy. mare, C'è- sul Ogni sottomarino. 3 puntate 4 se ne fanno qua. Siamo qua. Siamo nel tempio di Nettuno. Sì. Esatto. Telefonata da Giuseppe a Silvio. Esatto. C'è mica qualche... Qualche subacqueo. C'è mica per caso qualche subacqueo per fare la seconda puntata? la Ce ne- seconda. Ce ne sono Sì, molti sì. più della prima. Ce ne sarebbero anche per la terza, per la quarta, Sì, per la quinta, infatti per la noi dovremmo sesta. compattare in 2 puntate, ma la seconda sarà Sì, bella densa. piuttosto concisa. Diciamo che a parer mio è una puntata dove ci saranno alcuni dei migliori orologi che ci siano Secondo me i più visti. belli, veramente ecco, i più bei subacquei che siano stati fatti sono in questo periodo qui. Vero? Sì, vero. Che l'abbiamo lasciata l'altra puntata fine anni 60 Esatto. all'incirca. Noi abbiamo concluso la puntata con la fine degli anni 60. Quindi ora iniziamo dalla fine degli anni 60 in poi. E quindi questi sono gli orologi, sono l'evoluzione degli orologi anni 60. Quindi sono normalmente più belli Certo. visivamente e anche qualitativamente, chiaramente, perché sono sempre più, diciamo, esasperati come orologi per le profondità, per tutte queste cose. Esatto. Anche secondo me sono i più belli in assoluto, proprio esteticamente parlando, sì, sono Di d'accordo. parte, Sì, No. di questi quanti ne hai usati per fare immersioni? Zero. Non ci credo. Rigorosamente. Neanche uno. No. Io facevo immersioni con un orologio, che non è neanche qui, che che ci tengo più che ai miei occhi, un 6 al quarzo. Figurati te. Però ti ha tenuto in vita, eh? Sì. È servito. Perché all'inizio delle immersioni c'avevo un Submariner io, che mi rimase, forse lo ci ha detto, attaccato col bracciale d'acciaio, ma mi rimase attaccato al transo del motoscafo, no? Forse E ti è caduto? Nel mare. Se l'ha fatta un'immersione Quindi abbastanza se dici la zona, qualcuno andrà a cercarlo. No, qualcuno sicuramente l'ha trovato. Però da quella volta ho capito perché i sub non usano altro che, non usano anche adesso i cinturini di gomma. Perché questi qui, prima di tutto questi qui diciamo elastici sono belli, bellissimi, quello che ne avete voglia, però quando te scendi, mano a mano che scendi, chiaramente la pressione ti comprime, Stringe. quindi te lo devi registrare l'orologio, perché se vai molto fondo ti gira, se no. Quindi mentre con la gomma te lo regoli come ti pare, con questo qui che regoli, non regoli nulla. Ti Quindi, metti col cacciavitino di sott'acqua. e quindi Potrebbe essere un problema. non ci sono. Beppe, vieni. Sì, per gli anni Beppe ti raggiungi lì con la Il musa. mio tavolino lì con l'occhialino. Va bene, quindi siamo rimasti qua. Sì. allora questo non è un orologio È una sveglia però, perché la carica. No, è particolare. che mi appartenga, però devo dire che è un orologio molto interessante. È il classico, secondo me, se posso esprimermi, orologio francese, no? Cioè Sì, i francesi sono sempre alla rovescia di tutto quello che nel senso buono, fanno sempre delle cose diverse. Tanto è vero che questo qui ha il bottone di carica alle ore 12. Secondo la loro testa, o chi la procede, bello come pochi. Una ghiera bellissima come Bello quella orologio. dell'Omega Seamaster. Un bello orologio. Successivo. Il nome è un po' peggio perché è un orologio che si chiama Tridon, insomma. No, quella è la marca. Sì, lo so. Rolex la preferisco, ecco, che ti devo dire. Soramelli. Perché qui in Versilia quando uno è un po' trito, È trito. come è scritto Triton, quando qui in Versilia uno è un po' trito non è proprio venuto È benissimo, trito. era un po' trito. È trito, è povero. Questo però era il Triton. No, fuori dallo scherzo. È un orologio interessante e molto bello anche. Però naturalmente da un punto di vista funzionale, io parlo da un punto di vista subacqueo, insomma lasciamolo perdere. Perché Ma dove l'hai trovato questo qui? Pyrotechnique era il nome del modello. non appartiene a me. No, era di un collezionista di Lucca che ce l'ha perché gli piacciono anche lui i subacquei. No, è bello. E diciamo orologio. tra quelli che noi non avevamo qui, l'unico era proprio questo. Raro, Triton. Sì, è raro, molto raro. Modello raro. Modello raro. Poco bello. visto anche, ora fa anche delle discrete cifre in giro. Sì,
Sì, anche no, troppo, abbastanza, sì. anche troppo, faceva, usiamo l'imperfetto, faceva, perché ora insomma, più abbastanza. no, non so se ci ritrovi tutti quei soldi, comunque vabbè, è un bel orologio, Ma ascolta una cosa, questo di che anni è? 70, No, un po' prima, quello è l'orologio degli anni 60. ma 60 fine. Sì, fino agli anni 60, infatti si riparte dalla fine degli anni Sì, 60. sì. No. Te mi hai superato il 1960, che è successo nel 1960? Che hanno fatto col battiscafo Trieste? No, allora, Cioè mi ha deluso, mi aspettavo che mi portasse No. un Deep Sea Special, invece non l'ha ho portato. portato forse Questa è una una delle cosa cose rare, forse più dell'orologio stesso. Sì, assolutamente. Perché di orologi, diciamo modello Deep Sea, Sì. d'epoca, non quello attuale in produzione, se ne sono visto qualcuno passare per le aste, ma credo che nessuno abbia mai visto la scatola originale. Questa era la scatola originale del modello Deep Sea. Special, Il Deep quello Sea che è Special, andato. quello che è andato Nel 1961 sotto. sul battiscafo Bravo. Trieste Sì, esatto. andò a Sì. 11.000 con piccare, Sì, a con 11.000 metri, il punto più basso della fossa delle Marianne. Esatto. E dimmi un po' che la banda rossa sono le La banda specifiche. rossa era le specifiche del modello: 20 rubini, cassa Oyster, modello perpetual come automatico, self-winding. Quindi Deep Sea Oyster perpetual. ha un suo valore anche questo. Assolutamente sì, purtroppo manca il Il contenuto. più è meglio, ma insomma. E tra l'altro, E tra l'altro? no, la disquisizione iniziale era del fatto che come faceva in una scatola del genere come faceva starci il Deep Sea Special, dato che ha il vetro quello grosso, ma poi Ma si è era scoperto ce ne Ma era sono- piccolino anche. No, ma poi ce ne sono Esatto, due tipi. due tipologie. Due tipologie di vetri, si vede Sì. bene nelle fotografie. Uno con uno spessore molto elevato che forse che è non quello che è riusciva a stare andato più in dentro. fondo Sì. alle fosse delle E Marianne. l'altro era quello in produzione, Esatto. che spesso era anche acciaio e oro ed era quasi un orologio dimostrativo da vetrina. Sì, esatto. Sì, di solito, Dei cioè, da quello che ho concessionari. letto io veniva, Sì. cioè è stato regalato ai più importanti concessionari dell'epoca. Comunque Sì, questo sì. è un oggetto da museo, questo è veramente un oggetto da museo. Sì, infatti. Senza sì e senza L'orologio no. sappiamo che vale moltissimi soldi, Sì. ma credo che per completezza uno che cercasse la scatola di quell'orologio credo che non la trova da nessuna parte. No. Questa forse è una delle pochissime che non è che sia Sarebbe conservata. Sarebbe sua. No, non è vero che sarebbe mia. Ah, non sarebbe tua? No, sarà mia a modo quando ci avrò l'orologio da metterci dentro. Sarà mio l'orologio. Chiama a rispondere. Ma la vedo difficile. Te lo auguro, te lo La vedo auguro. difficile. Anche Capito io me lo com'è auguro. andata? Il giro è andato. Attualmente è Esatto, solo così. parcheggiata da me. Ok. Questa è parcheggiata da me, in attesa Hai dell'orologio. comprato il garage e poi arriva la macchina. Bravo, oh, perfetto, più o meno è così. Quindi possiamo dire pubblicamente che Beppe cerca il Deep Sea Cerca, se Special. lo trovasse. Un pensino Però ce c'era l'ho. anche acciaio e oro. C'era Cacciaio Oro. Sì. Io l'ho visto passare in asta nell'87-88. Ma anche nel 2005 E questa fece credo che l'asta, sia la fece il scatola di record. quello lì che passò in asta nell'87-88. Cifre da Sotheby a Londra. Questa mi sa che era la scatola che prese Giacomo. Ci sta, ci sta. Perché già nel 2005 da Christie's fece tipo $300.000, che è stato il record. Ma che orologi sono Madonna, un cazzo di Introvabili, Oh. anche invedibili. O Sì, 12 anche o 20, per- o 12 o 20 abbiamo fatto, una roba del Vabbè, genere. insomma. Vabbè, insomma, Credo pochi. 20 però. Giuseppe, Poi che abbiamo? si va nell'Omega, nell'Omega Cominciamo la Village. saga Omega, perché Sì. insomma nel mondo Omega della Village. subacquea Omega Hai voglia. ha scritto una bella Hai storia. voglia. Hai voglia. Questo è un orologio che io amo molto, è il primo 300 fatto con una iera molto strana, una iera mista bachelite e acciaio, con delle sfere particolari che hanno una ragione, cioè la sfera dei minuti, che è quella che riferisce per l'immersione, e qui si comincia a capire le differenze e le evoluzioni degli orologi degli anni, fine anni 60, primi anni 70, proprio le esigenze tecniche. Perché per un subacqueo, mentre a niente serve la sfera delle ore, perché non è che stai giù delle ore, è molto importante la sfera dei minuti, perché quella la regoli e la punti sulla ghiera. Quindi è giustissimo e molto proficuo per la lettura del tempo di immersione, no? Che la sfera delle ore sia diversa, scusate, ben dei minuti visibile. sia diversa da quella delle ore. E Come ben visibile. ben vedete in questo orologio che ha questa caratteristica. Questo orologio ha anche il suo bracciale, ha il suo vetro ed è Uno 300. spettacolo. Ed è uno spettacolo. È bello, sì, è un bello orologio. Per me Questo è è un bello veramente orologio. questo è bello. Un bello orologio. Un bello orologio. Mi fatto non mi vedere ricordo- l'altra volta, ma col cinturino di pelle. Sì, esatto, è uguale, questo, uguale. se lo di un altro Poi, collezionista. allora, su questo modello qui, la Omega ha fatto
diverse modifiche che vanno dai quadranti alle sfere, sempre con questo modello pari Sì. per arrivare poi a quello che ora Pietro tira fuori, esatto, a quello lì che è sempre 300 metri, ma è già quello con le alze a tortiglione, cosiddetto a torciglione. Esatto. Questo c'ha il paracorona nato, cosiddetto. Questo è un orologio della sua serie, uno dei primissimi. E qui vabbè, apro e chiudo una parentesi. Guardate, non è per cortesia l'orologio. Qui se voi guardate i quadranti, pur essendo differenti le misure, però la grafica dei quadranti è molto simile, è molto simile. Poi anche di questo ne hanno fatte diverse serie. Sì, diverse serie anche proprio di quadranti. Senti, quadranti e di sfere con triangolone, eccetera. Ora qui, vabbè, la dico come inciso, qui c'è stata una volta una discussione con io li chiamo Soloni, con un Solone degli Omega, che naturalmente mi contestò le sfere. In effetti questo orologio qui, su 100 che ne trovate, 99,9 aveva questa prima serie le sfere fatte cosiddette lapis, che sono sfere che ce l'ha anche questo, ce lo comprate, ce l'ho anche per questo. Però io non gliel'ho mai montate per un semplice motivo, che con un'analisi attenta, fatta con Beppe anche, abbiamo visto e dedotto dopo diverso tempo, abbiamo studiato parecchio su questo orologio. Sì, perché era un orologio abbastanza particolare e averlo che non fosse perfetto dava un po' noia. Dava un po' noia, no? In realtà... Allora, tramite mi pare lui, comprai queste lancette, io ce l'ho. Però poi alla fine ripensandoci abbiamo visto che il fosforo di queste sfere atipiche è identico proprio come caramellatura, come Quindi vuol dire che Quindi- è nato così. Un po' di tempo insieme c'è stato. sono nati insieme. Sì. sono nati insieme. Se sono nati insieme... E la domanda Ma è- lì il problema era, secondo te? No, il problema è che fossero uno stile di... No, ma dico, come mai è stato montato? Perché Bravo, bella domanda. non c'era... Cioè, Bella domanda. tipo Secondo me- Rolex che gli arrivava me- un pezzo diverso e non No, faceva il secondo caso? me quel tipo di lancette sono più visibili rispetto a quelle successive. Prima di Lapis. tutto. E secondo me chi veramente faceva il subacqueo alla fine preferiva il tipo di lancette che poi in realtà Che sono esatto, Che se viste da fatto che dovevano sono fare. come il modello precedente, quelle successive invece a quelli sono un pochino più una leggere. spiegazione, è una spiegazione. Alla fine, ma tant'è vero, guarda, se prendi l'orologio successivo, ovvero questo, Che è un militare questo. questo qui è il Seamaster militare. Ecco, Se te prendi il Seamaster militare ha le sfere Gladio. Lo stesso modello non militare c'è le sfere Mercedes. c'ha le sfere Mercedes. E qual è il punto? Che alla fine, per un utilizzo veramente specifico, ci vuole la massima lettura, cioè la massima praticità di lettura. la cosa migliore in quel momento lì per Infatti quell'oggetto lì. questo e quello precedente sarebbero uguali, l'unica differenza, a parte il quadrante, è che qui aveva già la corona a vite, che poi diventa normale di produzione anni dopo, perché Esatto, questa qui quello non militare. Esatto, testata con i militari, visto che era più affidabile, l'hanno estesa anche alla produzione normale. E questo discorso lo vorrei allargare brevemente per chi ci ascolta e chi ha la compiacenza di ascoltarci, perché quando si parla di Omega, ragazzi, io leggo sui forum che c'è delle persone che dicono deve avere quella cosa così, quel quadrante, quella scritta, quella cosa. Ora, se non ci sono cose macroscopiche, chiaramente ci sono cose macroscopiche no, però se no, negli Omega, notando proprio, era una ditta, passatemi il termine, pasticciona, che montava un po' quello che aveva. Era la classica ditta svizzera che non buttava via niente. È come la Rolex. Quindi, bravo, come tutte le ditte svizzere, cioè quando terminava la produzione di un modello e c'erano ancora i pezzi del modello precedente, Si finivano. non buttavano via niente. No, ce li mettevano. Infatti trovi tanti ibridi Hai voglia. che sono di transizione, hanno la lancetta Sì, del modello prima e il quadrante già del modello dopo, la graziatura del modello dopo con la lancetta del modello prima o l'opposto, ma perché alla fine non buttando via niente, cercando di sfruttare tutto, e te lo ritrovavi, Quindi qualcuno toccava è quel tempo tipo di perso orologio. dissertare sulla genuinità, ripeto, Esatto. a meno che non ci siano cose Qualcosa di no, evidente. Poi è chiaro Com'era che- quello dell'altra sera? Lady Lady Datejust. Lady Datejust, aspetta, perché Lady Datejust è esistito scritto sul quadrante, ma nei primi piccolini degli anni 55,
quello era uno degli anni 70, si è non ci visto poteva essere. uno che vende un orologio e c'ha un Aveva firmato sul quadrante ristampato di un Lady d'oro, Lady Datejust sul quadrante. Ora, Lady Datejust nel 75-76, no, ecco. 55 l'ho vista anch'io, ma 75, 20 anni dopo no. Era un po' ritornando al discorso del catalogo che vi ho fatto vedere prima, no? Che determinate scritte sono fantasiose, ma quelle è macroscopico che sono fantasiose. Troppo, cioè sono fuori logica. Troppo fuori Sì, epoca. Troppo fuori epoca, fuori- bravo, troppo fuori logica. Troppo fuori epoca. Versa vice, alcune cose come questi orologi, che secondo me è un esempio paradigmatico delle differenze che ci sono e ci possono essere sugli orologi Omega, pur avendo gli ultimi due la stessa cassa, identica, sì. precisa, spaccata. Si resta all'Omega, ragazzi. Sì, continuiamo con un Un pezzo orologio da di 90. peso, un orologio di peso. Sì, esatto, molto. Tra l'altro indossava anche l'avvocato Agnelli, una Ecco, foto bravo, famosissima. bravo. Il bottone rosso è per l'espulsione del... Sì, del rileiettabile. Allora, questo è un orologio che io non amo, ve lo dico subito in partenza. Il Pluprof, no? Pluprof. Pluprof. Piace a moltissimi. Allora la domanda è: perché ce l'hai? È il secondo che c'ho, perché il primo l'avevo già rivenduto. Poi mi sono pentito perché ho detto: Silvio, ma fai i subacquei e non Non è, torna, è dopo. stupido. Sì. Pluprof, voglio dire, è l'orologio veramente professionale Sì. di chi va sott'acqua. Quanto arriva? 600 metri? Plongée, francese, plongée Questo qui è professionale. 600 metri. 600, sì. 600 metri. Allora, questo orologio, fermo restando, l'ho rifatto, che a me non piace, anche perché portarlo al polso è come legarsi al polso a un frigorifero. Uguale, è la stessa cosa, perché però c'aveva anche l'avvocato Agnelli, Sì. questo orologio... Sopra il polsino della camicia. Certo, questo orologio ora non li ho portati, ma questo qui mio ha 3 cintolini. Uno è questo, Mesh. che è il mesh. L'altro è quello che guai al mondo, è fatto tipo questo, in isofrane blu, quello che c'aveva l'avvocato Agnelli, blu, Ok. e un altro è invece il classico Omega Link, quello del classico Omega. Ci ho detto, questo orologio però è un must perché ha una cassa, una forma di cassa particolare. Fra l'altro vi darò una notizia, che io ho avuto la fortuna di vedere uno di questi orologi originale per la Comex. Ah, come? Per la Comex, non sapevo che fossero stati prodotti anche Sì, per sì, la Comex. li usò anche la Comex, tant'è vero che quel tuo amico, se ha occasione di rivederlo, prova a chiederlo. Io l'ho visto qui con quello che scritto lavorava. Comex e dietro l'affidamento Comex. Certo. Molto raro. Pensavo Comunque mi sa che è fosse, apparso su qualche rivista. Sì, sì. pensavo L'ho visto fosse quello- esclusivo al Io l'ho di visto Rolex. a un No, è uguale a un collezionista, l'ho visto uguale. È un orologio che ha un suo senso, un suo perché, logicamente, A me piace. un suo perché, Un sacco. quello per Bacco, ora per l'amore di Dio, è un fatto perciò. La dimensione non manca. C'è il polso. La dimensione non manca. Macca, poi chiaramente l'estate tira via, te lo metti con la camicia perché la camicia la pigli e la butti via. camicia- O lo metti sopra. Non male. No, è un orologio che ha un senso, Bello. da un punto di vista Beh, subacqueo questo ha è un per te senso. comunque, Sì, cioè, sì. questo è da te. Sì, ma sai, lui lo porta anche bene, che è un giovanotto alto, cose, Sì, insomma, capito, c'ha- però anche lui lo porta d'estate perché d'inverno se lo metti su una maglia, vero. prima di tutto se te lo metti su una maglia sembra che tu abbia una protesi, primo. O nascondi qualcosa. Te lo riporto a ottobre, va bene? No, vabbè, come orologio è bello, come orologio ha un senso. Invece dopo qui si va nettamente su un altro tipo di orologio. Ecco, questo è un orologio che invece Dove l'hai trovato? intanto? L'ho trovato da un ragazzo in Germania. Questo qui ha la stessa identica cassa, che a me mi fa impazzire questa cassa qui, del DS2, del Certina DS2. Queste sono, e però ha un quadrante Che particolare. marchio è quello? Nivada. Ogni vada. Questo è un orologio che contrariamente all'altro io amo molto perché mi piace moltissimo, innanzitutto è più portabile, Sì. punto primo. Poi è un orologio proprio classico subacqueo, questo orologio, questo qui è proprio un orologio per sub, perché non ha una dimensione molto ingombrata, perché se è vero come è vero che un orologio subacqueo deve essere molto leggibile, in altrettanta misura quando te sei sott'acqua che hai
profondimetro, orologio e poi riserva bombole e tutto quanto, coltelli, meno, cioè più. Sì, è bene meglio che sia di dimensione di Ma è visibile questo? Molto, molto visibile. Questo è un orologio, ora io non l'ho mai provato sott'acqua, però è un orologio perché c'ha il fondo blu e poi c'ha il trizio, lo vedi bene. Per me, ecco, per me quello lì è un orologio, quello lì per me è un orologio con un senso. Dal punto di vista... Nivada Deftomatic. Ecco, il Nivada per esempio ha fatto dei grandi orologi, secondo me, sì, anche esteticamente, ragazzi, c'è da lasciarlo stare il Nivada, anche quello che avevi l'altra volta a te, quello Deftomatic, quello sono belli, sono belli. Sì, questa è l'evoluzione di quello. Sì, esatto, l'evoluzione di quello. Poi che abbiamo qui? No, questo qui non saprei dirtelo. Lo Square, Sì, ma non l'avevo mai visto. questo è proprio stato usato infatti si vede anche dalla condizione, questo è proprio stato usato da chi faceva subacquea, infatti lo vedi che qui ha trafilato un po' di salina, l'orologio funziona ancora perfetto, però vedi, già si comincia a vedere cosa? La corona ore 5, che poi con Seiko diventerà diciamo, diciamo che sarà proprio uno dei fiori all'occhiello, perché qui era un po' più esposta, a ore 3 era un po' più esposta. Allora perché migra alle ore 5? Perché a ore 5 la curva della cassa piega. Contrariamente a questa che non aveva senso, questa ha un senso. Sì, esatto. Questa infatti era messa a ore 12 con questo sistema. Non avevo mai immaginato quest'ottica, non mi ero mai chiesto come mai la corona d'ore 5. La corona da ore 3 migra alle 5. Ore 5. Perché a ore 3 meno possibilità anche di urtare. Poi come ben vedete, allora, io il problema non ce l'ho, questo sul destro. Era già un orologio più evoluto, perché aveva anche questa ghiera che tiene una guarnizione, quindi questo era già un orologio professionale, un dodecagonale, esatto. Questo ha fatto il sub, questo orologio? Sì, questo l'ha visto. Questo ha lavorato? Sì. Allora, quel brevetto lì con la cassa dodecagonale in realtà lo ritroveremo poi anche in seguito su tanti altri modelli, perché quello era un brevetto che fu considerato uno dei più affidabili. Assolutamente. Poi vedete ragazzi, per esempio, smontaggio e rimontaggio. Questo qui fra tutti gli orologi dal punto di vista puramente mercimoniale è quello che forse vale meno. Però da un punto di vista tecnico è uno da prendere per andare a fare l'immersione. Sì, è eccellente. Diciamo che il subacqueo professionista non spendeva tanti soldi, spendeva poco e otteneva il massimo con orologi tipo questo che avevano delle caratteristiche molto più tecniche. Preciso. Proprio per fare il sub. Dopo infatti vi faccio vedere, a proposito di questo concetto che è molto importante quando sarà il momento, un trittico di orologi fatto per i subacquei professionisti, che anche questo trittico, lo vedremo fra un po', avevano dei prezzi, quello lì, avevano dei prezzi molto più bassi rispetto a un Rolex, rispetto a un Omega, a volte ne parlo. A parità di epoca, per esempio, il tuo orologio, Pietro, quello che ti c'è il polso, che non 610 metri, a levare, cioè non continua a tenersi il polso. Dweller è uno degli orologi che a quell'epoca costava di più per fare il subacqueo. E qui andrebbe fatta anche un'altra digressione, che passatemela. Mentre quello lì che c'ha Pietro, magnifico orologio, è un Sidweller, no? È un Sidweller, tira fuori. Non ho ancora capito che la prima cosa che si fa è levarselo dal polso. È la prima regola, no? Quando uno diventa l'orologio, come ben tutti sanno, non volevo fare questa digressione per capire la differenza tecnologica tra questo e il True Prof. Dammelo un po', Pietro, abbia pazienza. Ecco, peso sì. Questo era tecnicamente anche superiore a questo, perché questo qui, come ben tutti sanno, aveva la valvola elio, la quale valvola elio serviva per fare uscire l'elio, che è un gas estremamente volatile, se no qui saltava il vetro, saltava come un tappo di champagne. Questo non aveva la valvola aereo, perché aveva delle chiusure patevero, che questo è un orologio monoblocco. Infatti questo orologio qui, se lo vuoi riparare, aveva la ghiera dietro. Comunque, per dire, ecco, questo è un paragone interessante dal punto di vista tecnico nei subacquei. Questo è un orologio che da un punto di vista di microingegneria era superiore a questo.
Non c'è dubbio, perché questa qui, no? Che ora è una cosa bella, quello che ne vuole, eccetera, però era un rimedio. Sì. Tanto è vero che nel 55-14 Comex ci avevamo fatto un secondo tempo. Esattamente. Te pensa che questo qui è stessa epoca più o meno, il 55-17 militare, rispetto al 13 che era quello di produzione normale solo con le lancette, come il civile ma con le lancettine Gladio e Lanza fissa, nel 17 sotto la ghiera c'è un anello di tenuta del vetro sotto il quale c'è una scanalatura e ci va una guarnizione, cioè aggiungono una guarnizione in più perché l'acqua non arrivi al vetro. E la cosa da dire, un orologio come questo rispetto a un monoblocco ha bisogno di una guarnizione al fondello, una alla corona, una alla valvola e una sotto il vetro. Cioè te capisci bene che qui se te ne salta una è finita. E poi salta, dici te. Allora, è statistica. Questo non voglio sminuire il Rolex per l'amor di Dio, che però si dice si fa il rapporto tra orologi subacquei ci mancherebbe, però tecnica, esatto, usati da chi faceva tecnicamente non c'è paragone, non esiste il paragone. Comunque vabbè, sono deduzioni che si fanno col tempo. Con questo è un Doxa, questo è famosissimo perché lo usava Dirk, non mi ricordo come si chiama, il cognome famoso nei romanzi di mare, Dirk Pitt, che era il personaggio di questi romanzi di mare americano. Infatti questo è un orologio che in America è molto considerato, un orologio usato tantissimo dagli americani. Sì. C'è anche un libro, io ce l'ho un libro, se volete poi ve lo faccio anche vedere, sul Doxa Sub, che ho preso in America tramite Carlo Breo. L'ho fatto perché in America per questi orologi e questo qui ma infatti è un marchio svizzero che attualmente trovi solo distribuito dall'America. Il marchio è svizzero, ma probabilmente lo deve aver acquistato qualche gruppo americano e se lo vuoi qua in Italia lo devi ordinare su internet e ti arriva naturalmente anche di questo e ci paghi le tasse originali. L'hai fatti tutti i modelli d'epoca, Bellini anche, tutti rifatti uguali, identici, e questo è paghi. Vedete questo qui poi, ecco, che è professionale, lo dimostra il fatto che addirittura ha le sfere di due colori diversi. Capisci che è nato per quello. Come si vede bene, quella dei minuti è molto più leggibile di quella dei minuti. Quella è conta. Deve essere leggibile sulla ghiera, per cui l'ha fatta più grossa e poi anche rossa. Così esatto, quindi questo è un orologio un po' tecnico al massimo. Questo orologio, fra l'altro, è stato fatto in diverse colori di quadrati. Sì, è vero. Giallo, che è il più raro di tutti. Rosso, che bellissimo. È nero e questo così che champagne. È il meno, argentato. Questo è forse il meno accattivante, ma è raro tanto quanto il giallo. Però è meno accattivante. Più poi ci sono quelli che hanno il subacqueo con le bomboline, quello presente. Capito qual è? Quello lì l'ho presente. È questo qui. È questo qui. E questo è un orologio che dal punto di vista subacqueo è interessante. Ecco. Poi diciamo che allora da ora in poi, un po' come nei fuochi d'artificio, comincia il finale. E quindi si comincia a vedere. Tra l'altro io ti dico, i pezzi da 90, giusto? Se finora abbiamo scherzato con questi Sidweller, questi submarini militari, ora cominciamo a vedere. Questo qui tra l'altro non l'avevo mai visto col vetro sano. Bellissimo. Io l'ho sempre visto col vetro rotto. Te, Giuseppe? Lui più che altro l'ha visto col vetro rotto. Te l'hai visto col vetro rotto? Continuano a girare il contrario della piaga. Che non riesce a rivedere l'orologio. Te lo giuro, l'ho sempre visto col vetro rotto. Sai che avevo rotto anche il vetro del Moonwatch? No. Ma a distanza di un mese? No. Come hai fatto? Nello stesso punto, nella stessa zona del mondo ho rotto 2 orologi. Vorrei fare una petizione, chi ascolta questo video, cambiamo il mondo, da qualsiasi posto del mondo, se trovate un vetro per un Longines, aiutate Steve, fate 2 corone. Cosiddetto tuffatore degli anni 60. Steve ha rotto il vetro e non riesce a trovarlo. Esatto, e cerco anche il bracciale, dato che lo invidio un sacco. Cioè io probabilmente uscirei da questa casa con
con un po' di orologi, ma soprattutto ci terrei a uscire fuori con questo bracciale. Per perché mettere è uno al suo si ci spettacolo. ritrova il vetro, Sì, però. vabbè, no, nel caso porto via anche l'orologio, così perlomeno non ho problemi di trovarci il vetro. Non è la stessa referenza. No, quello forse è 7150. Questo è quello vecchietto. Sì, anche il mio, però questo c'ha la referenza diversa. Delle Si giornate vede dal diverse. movimento e anche dalle lancette, perché le tue lancette sono piene di radio, o Bravo. insomma trizio, sarà trizio. Trizio. Invece le mie sono, il trizio c'è soltanto nella parte finale. Ah! C'ha la puntina. Ah, è più vecchio il tuo. Sì, il mio è del Il suo è del 64. 60. Ah, è più vecchio il tuo. Sì, la prima. Più vecchio Sì. il tuo. Dal 61 al 60. Comunque, al di là Bello, Bello, non ma- della bellezza di Poi- questo Bello, orologio. bello, bello. Bella Però, dimensione. Sì. come orologio, diciamo, da portare, non da usare in immersione, ma da portare come ci sta bene il bracciale d'acciaio, Sì. ragazzi, l'orologio esplode col bracciale d'acciaio, c'è niente altro. Assolutamente. Che poi posso dirti una cosa, cioè allora questo bracciale è, va bene, è originale e tutto, è Quale? questo, ok? Questo dell'Universal. Ah, sì, sì. Bene. Ok, però non c'è paragone secondo Bello me. quello Questo là. è 100 volte Sì. meglio. Sai qual era l'unico vantaggio A di occhio, questo? dici. Sì, L'unico sì, a vantaggio occhio, di sì, sì, sì. Sì. L'unico vantaggio di questo qui, è bellissimo. allora, chiaramente Io ho mai visto quello lì. accompagnato a quell'orologio Quello c'è mai ovviamente il famoso Universal Pole Router. Sì. Un orologio Sub. forse anche più raro di quello lì. No? Di quale? Pole Router Sub si chiama questo. Pole Router Sub, Qui c'è esattamente. il rotore da 20 carati, Qui. Ah, motorino d'oro. Oh, d'oro Questo è un 20 orologio, carati. secondo Non me, sapevo. veramente di livello questo- particolare. Questo è Vedi, bello. Io Questo è raro, veramente Ce l'ho visto raro, solo in foto. raro. io l'ho visto, sai quando? Quando Sì, ce l'aveva, andavo a vedere qual la era, dedica. non sapevo qual era. Ma guarda bello che No, ma non è la dedica. C'ha la dedica, non ho mica visto. Ah, c'è l'Erica. C'ha la dedica. È la mamma al figlio. Sì, ti metti al mondo dei figlioli, è la mamma che lo regala al figlio, no? Sì. C'è scritto E lo anche- vende. La vende. capito? Nel Mamma mia. 66, comunque nel 66. 66. Visto bellezza? 4866. Agosto. Agosto, sì. Si ci va al mare, bimbo. No. Ma Con le dediche sono più belle le orologi. Per la miseria, io le amo sopra ogni cosa. Comunque bello. bellissimo quello lì. Questo qui, fra Bello, l'altro, bello. ecco, Stupendo. ora, no, Bello, dal momento che se ne parla. Poi questo quadrante c'è. No, aspetta. Oh, ecco, questo qui è difficile trovarli, guardalo bene, perché questo quadrante Che c'ha- virano da nulla, poi questi qua. No, ma è raro trovarlo con il fosforo dentro i pallettoni. Ah, sì. Perché Perché sì. c'ha il fosforo dentro i pallettoni. C'ha il puntino. È un puntino, è difficilissimo Ma bello. trovarlo. No, quello è Bellissimo. veramente. Questa è condizioni che l'acqua non l'aveva vista, poi visto qua il rubinetto. Sì, Ma neanche ma forse. neanche. L'idromassaggio non c'era ancora. No, questo è un bello orologio. No, Sì. no, Bellissimo. perché- No, lì una coppia di orologi spettacolari. Sì, sono spettacoli. E ora ce n'è uno che garba a me, tanta proprio. Che ora c'è da vedere quelli di versione da donna, tra l'altro non sapevo che esistessero. Beh, versione allora, donna, una cosa, ah, che in quell'epoca l'idea Questo è dell'orologio interessante. da subacqueo era talmente In voga. in voga che non c'era solo il mercato dell'orologio da uomo, c'era anche quello da donna e difatti vennero fuori, questo è il cataloghino dell'epoca, della Lanco, Che ce l'abbiamo, no? che ce l'abbiamo ovviamente, Chiaramente. infatti Lanco Seaborn, il modello Originale. era di Seaborn, Ma che fai? con lo Non- stesso non ce sistema, l'hai? cioè con la ghierina girevole con la seconda corona. Pensa a te, pensa a te. Oh, voglio dire, alla fine faceva il suo lavoro, Questo è un fondo di ci magazzino. voleva. Però è strano comunque, Fondo cioè vuol di dire che avevo magazzino tanto dell'epoca. successo in quell'epoca. Ma questi ci sono anche orologi. le- Ma guarda le coroncine, Ma sì. con la zigrinatura Zigrinatura. identiche a quelle Questo sono fondi di magazzino. Questo è un fondo di magazzino, sì, sì. Ma si vede, perché se per cartellino. Quanto anche- costava, beh? Che costava? No, c'è scritto sul Ma sapevi- cartellino. no, te lo dico io quanto costava. Costava, mi sembra, 35.000 lire. Che pazzo non era neanche No, non erano pochissime. 35.000 Ma lire tu equivale ora a a 1 milione, parità di a epoca- 500 euro, Guarda. a un milione, scusa, a un 1.000 1.000 euro, 500 euro, A parità di epoca, Sì, pagina 500 9, 500 euro. subacquei col crono della ditta Avia, modello marino, che era uno dei più famosi, con crono da 44.200 lire a 50.000 lire la versione, diciamo, crono. Solo tempo, quindi senza crono, quindi pagina 10, a partire da orologio donna C'è anche il listino dei 17.800 prezzi. lire, notare bene 17.800 lire, che vuol dire meno di 8 euro di oggi, meno di 8 euro. Perché però l'epoca sarà stata tipo ma un centinaio di portato, euro, però, l'ha Sono d'accordo con portato. voi. Però fino a un massimo di 40.000 lire
per la versione, diciamo, Sì, uomo. così costava 200 euro. Notare via. che i donna non erano da meno dell'uomo, perché, come dicevamo prima, erano Passate talmente cinque. professionali che la corona di Ore carica era cinque. ore 5. sì. No. Chi è che non ricorda Ursula Andress che esce dall'acqua nel film di 007? Io me la ricordo bene. Sì. L'acqua. Ce l'ha il coltello. E le bombole anche. E al polso aveva una tartaruga. Non è tartaruga proprio, sì. Questo è bello. Non è un orologio... Da me. Sì, Questo è un orologio da me. Cos'è? L'ha fatto la Scubapro, fra l'altro non è di agevolissimo reperibilità ed è proprio, quello è professionalissimo perché come ben vedete ha doppia cassa. È vero che per aprirlo devi svitarlo Vita stella. e esatto, e levarlo di sopra. E questo è un orologio... Dove l'hai trovato? Non so da chi me l'ha dato questo orologio qui. In Alba hanno fatto. Sì, infatti. Non puoi capire. No, è Massimo Raffelli. Massimo, è il massimo. Massimo Raffelli è un ragazzo, un caro amico, che in tempi passati ha avuto tantissimi orologi subacquei. Sì. Tantissimi. Fu uno dei primi a credere nel collezionismo degli orologi È subacquei, vero. anche di pochi anni prima, perché parliamo degli anni 80 e tanti di questi qui erano degli anni 70. Non c'era nessuno che li comprava, nessuno, anzi era roba che ormai era smessa. E lui invece li comprava, ce l'aveva sempre. Io mi ricordo che faceva la pizzeria, Esatto. veniva da me a trovarmi la mostra a Forte di Mare, Dalla ancora? era sempre, sì, esattamente. E portava sempre questi orologi subacquei, dice, ma che c'è il polso? E io provavo pena e dicevo, ma che orologio c'è il polso? Questi orologi subacquei, ma erano usciti di produzione da 10 anni, non da tanto. Sì, ma c'era avuto Lui ce l'aveva già il polso. E questo qui Ci ho visto lungo, ci ho visto. Ci ha visto Ma l'ha lungo tenuti un perché- po'? Non ci credo. Cioè, quando è arrivato il momento buono non ci credeva più. È arrivato troppo presto e gli è finita troppo. no, e questo qui l'ha trovato Però era lui. particolare questo. Questo è bello, Sì, a me piace, a chi piacciono questi orologi, adesso sono guarda, è il discorso di una cosa qui, io purtroppo ce ne ho troppe di passioni sui modelli degli orologi, questi qui sono orologi particolari che Questo hanno- fa piacere comprare un orologio così, secondo me. Sì, Ora, è chiaro, sì, il anche- prezzo logicamente fa le tasche di ognuno. Però Certo. Però No, ma questo qui no. misura, rarità, tipologia, cioè da subacqueo, quindi professionale. Rarità parecchia. Rarità parecchia, dico, E anche la magari sul forma comunque che è mercatino. diversa dal solito, quindi... Ho fatto anche la Seiko, Sì, sì. Ho fatto anche la Seiko. Infatti vedi anche lì Uguale. la corona dove si trova. Non è cinque. ore 3, è scesa. Questo assolutamente professionale, questo qui i discorsi stanno a zero. Questo è veramente Non ci andavi professionale. a giro, dico, lui si dice in via Fillungo, cioè non ci andavi a giro in città, No. nel corso centrale, non ci andavi sott'acqua. Ho una paura che muoio io. Allora, Beh, intanto cosa? apri questa scatolina, vedi anche rossa. Ci sarà dentro Salterà tutto qualcosa di per aria. Cartier, di solito il rosso è Cartier, Sì, no? sì, infatti è rosso di Cartier. Però Tanto questa- guardiamo che c'è sopra, vai. ecco, è interessante il discorso di questa ditta qui. Questo è interessante. Bello. Questo, esatto, questo è il modello, diciamo. Chiaramente qui si parla di una delle marche, secondo me, più rinomate per la vera subacquea, Assolutamente. che è la Philip Watch. Philip Watch, un marchio svizzero, tra l'altro di prima proprietà addirittura italiana, addirittura di Napoli, i proprietari erano napoletani, e specializzata da sempre negli orologi proprio da subacqueo. E qui forse vediamo i più belli, Che ha fatto? La belli che ha fatto relativi alla subacquea. Cioè, Voi già guardate- che la scatola contiene un trittico di orologi, Esatto, una scatola con dentro 3 orologi, Questo Ma come la Philip Watch nasce a Napoli, ma quando? non nasce in Svizzera. No, In nasce- Svizzera, da napoletani? No, da una famiglia, diciamo, che da Napoli muove verso la Svizzera e acquista questa... Ah. C'è una bella storia dietro. Io non- io me la ricordo e me la so un pochino diversa, cioè a dire, la Philip Watch nasce nel 1800, salvatemi il vero, 80 o 90, e nasce da un certo Philip, E il lo nome vediamo. non me lo ricordo, cioè il cognome non me lo ricordo, e faceva degli orologi sia da tasca che da borsa, ovviamente non subacquei, chiaramente. Te la ricordo io la storia, vedrai che dopo te la ricordi. E faceva questi orologi medi, di media caratura, in oro anche, in acciaio, in laminati, eccetera, eccetera. Però erano orologi sia da tasca, ripeto, che da polso. Fino a che negli anni 70,
questa azienda, questa ditta, tirò fuori, cominciò a costruire orologi subacquei che si chiamavano Jenny, si chiamavano Jenny, con queste caratteristiche, cioè con questi brevetti, perché questi sono orologi che hanno tutti dei brevetti particolari subacquei. A quel punto, siccome furono molto apprezzati dai corallari napoletani, corallaro premetto che è uno che scende a 70, 80, 100, 120, 150 metri, tanto i rami di corallo. A Napoli c'era poi il famoso, sicuro non ci sarà più, il famoso corallo Peau d'Ange, pelle d'angelo, che è un corallo meraviglioso, e mano a mano che te li va a prendere sono sempre più bassi. Ma questi corallari gli piacque questo tipo di orologio. Allora un napoletano, e veniamo al tuo discorso, un certo Giardiello di Napoli, nome, chiese ed ottenne da Jenny, chiaramente, quindi dalla Philip Watch, di avere il brevetto, naturalmente, con il nome Philip Watch, eccoli qua. Però questi furono fatti a Napoli, su licenza della Philip Watch. Figurati te. Ma questi, faccio un esempio, no? Proviamo a dire questo. Se li volesse uno cercare, quanti ne trova? In giro? No, qualcosa si trovabili, trova. Ora sono però- varie versioni, in realtà se uno li guarda bene sono differenti, parecchio differenti. Comunque hanno tutti prezzi alti, Diverse no? No, non è il lancette. prezzo, io dico No, no, proprio... No, ma La nella mia reperibilità domanda- se non cerchi il modello specifico, ma un Philip Watch Caribbean lo trovi. Sì. Comunque Allora, non stanno su 2.000-3.000 euro, una roba del ah, genere. sì. sì, quelle sì, cifre lì. però, Sì. un momento, Non questi- vanno pagati di più, ecco. i diciamo. classici sono questi, proprio, cioè quelli proprio più come di classici. Rappresentativi. Poi ci sono anche altri modelli. Ce n'è un modello con la cassa diversa, no, il crono ce ne vuole anche 7-8 mila. No, si parla di questi, i Questi. Caribbean, diciamo Devi da tornare subacqueo un solo tempo. Il crono tra l'altro non ha senso in nessun senso. Ma no, anche perché sott'acqua il che crono ci non ti fai? serve. E poi c'ha delle vie d'acqua, no? Fai 2 fori in più in una cassa, Esatto. già è in una condizione di operatività che è già, diciamo, È difficile. molto bello, ma però insomma. Beh, comunque questi sono Comunque- proprio i professionali. Ecco, diciamo che questi 4 Caribbean qua sono 4 orologi splendidi, Sì, sono belli. sono belli. tutti con caratteristiche eccezionali. Questo non si vede tanto sott'acqua. Quello era una delle versioni, diciamo, di quadrante. Zenith Anas. Questo è lo Zenith subacqueo. Questo si vede sott'acqua. Dio buono, anche Che dici? A 80 parte che però le lancette potevano 1000 fare un altro metri, colore. 81 Già, mila È lire. vero, Già. almeno ti... Stavo facendo la stessa considerazione. 1000 metri, 81 mila lire, guarda. Quadrante giallo, blu, arancione e Quanto è il nero. Oh, anche questo è un Lire bello 81 mila, automatico impermeabile 1000 metri. un bello orologio. Questo diceva il catalogo della Questo qui è Zenith. nuovo? Come nuovo? È C'è un nuovo? fondo di È No, un no, magazzino. no, usato, quello usato. Sì, usato, ma nell'acqua non c'è stato. No, Hanno si fatto direbbe anche di la no, doccia, si direbbe di no. No. Cioè, Ora, ecco, però- questo ora non perché non mi appartiene, ma però cioè, con quel colore così verde pavia, insomma, la vedo però vuol dire. Giallo, è proprio giallo. Giallo, sì, giallo. Sì, questo fosforescente è il proprio. famoso brevetto che si diceva prima con la scala dodecagonale, Dodecagonale, che no. avevo visto prima su un... Ma l'orologio è sullo squadro. Sullo squale, bravo. Sullo Ma squale. questo qui è un orologio serio dal punto Sì. di vista professionale. No, ma No, questo ma te è- dici che ci sono le Zenith? Sì, E questo è la roba vostra? In quel momento lì ce l'avevi la Zenith? sì, questi qui se ne vendeva di questi. Allora, di questo modello se ne vendevano, non tantissimi a Lucca. Si vendette molti di più dei modelli DeFi, che era un orologio che aveva una buona impermeabilità, un'ottima impermeabilità, però non proprio da subacqueo. Che è rinato da poco, diciamo. Sì, Però avevamo dal rifatto. momento che lo citi, brevemente te lo faccio vedere, ce l'ho qui. Perché per me è un grande orologio, quello. Grandissimo. Dal momento che l'hai citato, Certo, no, ma questa è stata una svolta, diciamo, assoluta nell'orologeria. La perché cassaforte la cassaforte del del tempo, dal momento che l'hai citato, mica barato. Certo. Io lo amo molto questo orologio, eccolo qui. Tra l'altro con bracciale che i Frère questo giro, questo è vero. SG. bottone di carica, non è un vero e proprio subacqueo perché gli mancava la lunetta, però ha una morfologia molto Sì, subacquea. è vero, la Vetro- forma vetro dà l'idea minerale. dell'orologio E per gli subacqueo. amanti della subacquea, via, dai.
Sì, sì. Fuori da là. Bello anche il Vetro bracciale, minerale. strano. Sì, è un oyster col buco nel mezzo. Ganzo. Questo qui io tra l'altro ho due bracciali, ho questo e c'ho un altro bracciale qui però questo qui è proprio il GF, il Gay Frere, che riprendeva molto i bracciali alleggeriti di quel tempo anche in oro, Sì. Considerate che c'era già il flip lock. Ecco, bravo. Che la dice lunga, dice. No, Bravo. l'altra Sì, la marca dice del lunga. flip lock lo aveva in quel periodo lì, direi che è molto più blasonata. Sì. È la marca più venduta nel mondo. Secondo me sì, questo è un Aveva un orologio. bracciale con le stesse identiche caratteristiche, tranne il buco nel mezzo che nell'altra marca. Se te lo metti al polso, questo qui è un orologio che ti dà Particolare. soddisfazione. Quello mi garba, Questo sì, questo è da te. Cos'è? Bello grosso, questo quello è. Vabbè. È quello della chiusura? No, è il penultimo orologio, dai, questo. No. Che la chiusura di questo orologio è molto. In realtà è molto complicata. Com'è? Ci hai messo un quarto d'ora Sì, per mettermelo, sì. Che- Esatto, che orologio è questo? quello Questa è la prima volta che lo vedo. questo è un orologio. Ma che anche ho- non ho mai visto neanche in foto, tra l'altro. Allora, questo qui è un orologio che io comparai tanto tempo fa dal signor Giuseppe Carli. Strano. È strano l'orologio. Sì. No, strano che tu l'abbia tu l'abbia comprato comprato da da te. Dal signor Giuseppe Carli ed è un orologio piuttosto raro, si chiama Anakin Skywalker. famoso personaggio Di Star Wars. Star Wars, Guerre Stellari. C'era due tipi, c'era questo che era l'Anakin Skywalker e c'era il Dark Vart che era uguale, stessa cassa però nera. Sì, sì. Questo Metallo orologio nero. sappiate che ne ha fatti pochissimi esemplari perché aveva un costo talmente alto perché è fatto di, io credo che sia carburo, comunque di tungsteno, è fatto tungsteno, un costo talmente alto che sul listino costava l'ira di Dio e quindi Perché lo comprò rimaneva nessuno. sempre lucido e era difficile rigarlo. Esatto. Poi in realtà l'ho visto anche Sì, rigato, però guarda. Sì. Ma so- E al pozzo sta, è bello sì, quello è orologio. molto anni 70. Sì, sì, sì. Assolutamente. Questo è proprio... Anche per i colori, soprattutto per i colori. Che di solito lo utilizzano spesso il blu negli anni 70, 80. Certo, poi certo. quel No. blu Quei colori lì, proprio quelle sono andate- quella tonalità lì. Beh, proprio se quella di vogliamo quegli anni. proprio essere precisi di subacqueo, questo puzza poco, nel senso che No. È un crono. è un crono. C'ha troppi a buchi. pompa, no? Sì, c'ha le cose però naturalmente c'è scritto Simaster. Oh. quindi, Sì. Va usato. l'abbiamo messo fra le La scatolina? E poi ultimo per io non direi- importanza. Cioè, no, non è l'ultimo, non ma per- comunque penultimo. diciamo è il penultimo, che... non sì. per importanza comunque. No, non per importanza, anzi. Se basta Secondo vedere me, la scatola che è qualcosa io lo di considero uno dei più belli spettacolare. della serata, questo. Sì. Proprio Io tengo la scatola. Unito anche di garanzia, lo Jäger Del LeCoultre 78. svegliarino subacqueo. Quindi Prima sarebbe- ha suonato. Sì, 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 l'avevo rimesso. Carica, No, no, ma se lo ha rimetti- due bariletti, uno per la suoneria. Sì, sì, sì. Questa che sto caricando ora è la rimessa e ora lo sto caricando della E in sveglia. acqua la sentivi. Eh sì, perché guarda Faceva la cassa di vibra. risonanza come no, se lo spiegato. vedi la casa è Dietro come è particolare. fatta, anche rispetto al modello normale è non sub, bucciantata. è diverso. Poi l'acqua ti trasmette il rumore. Sì, esatto, Poi perché poi è una vibrazione, non è un rumore, Una vibrazione. è una vibrazione. Però Poi faceva comodo. Io non l'ho mai usato, però sì. Eccola. Si sente, eh. Ti preoccupare che si sente anche se lo lasci lontano. Senti quel vibra. Poi nell'acqua, Sì. ma ovviamente Guarda c'è che bello orologio. c'è il modello precedente che è andato a delle cifre da Colori paura. sfumati. Sì. È andato a delle cifre da paura il modello precedente di questo qui. Sì, quello vecchio vecchio. Quello vecchio, molto bello, molto Anche bello. quello mi sembra che abbia il nome Cousteau o qualcosa del genere. No, aspetta, come si chiama? Un nome da subacqueo vero. È lì che cerca nell'archivio. Sì, sì. Sì, guarda, che è l'orologio ragazzi. Ha che fatto si- la replica di quello lì. Sì, sì. È stata fatta ora Sì, ma pochi anche quella anni fa. costicchia, Sì, sì, no, Ma no. comunque quell'orologio Costa lì siamo tanto. andati intorno fate 20.000, male. 25, 27. No, quelli costano. Questo tra l'altro scatola garanzia, Sì, sì, questo c'ha tutto, scatola completo, mai messo in acqua. No, Bellissimo. no. Meglio di così. Non c'è un graffio. Quindi, torniamo da C'è il capo. cittolino che è un Tropic. Torniamo da capo. Blu, grazie. Blu. Che Allora, lo sapete quanto mi ha chiesto di un cintolino colorato Tropic? Colorato, non nero, Non vero. 250 euro. Ci cambi le gomme alla macchina. Ma E sì. ce n'è di più di gomma nella ruota della macchina. Vabbè, tornando a noi, no? Ora l'ultima cosa ve la chiedo io.
Va. Ne dovete prendere una e andare via. Quale? Questo, to. Ah già, c'è sempre anche questo lo figlio io. Questo è Crucco, Currucco. Questo avevi mai visto, Beppe? Questo è raro. Ma hai Quello visto lì è anche abbastanza raro. Quell'orologio lì è un subacqueo poco subacqueo perché non è una laghiera, è un subacqueo. C'è scritto Però in Seamaster. realtà è un Seamaster di quelli un po' Ma solo per la Germania. solo per il fatto solo per E il sai motivo cosa? secondo te? Sembra che non abbia la ghiera. Cioè, mi dà l'idea che ci Gli sia stata manchi, Sì, gli gli manchi. manchi la ghiera. Quello Dà è- l'idea. quello è il In realtà non BGMT, c'è. No, non è, è- è perché è da tedesco, è proprio fatto così. Ecco, quello Un po' è teutonico quello. Sì, sì, sì. Non Cioè, c'è- un po' l'orologio essenziale. Quello è un orologio che o piace o non piace. Sì. Non c'è via di Non c'è mezzo. via di mezzo, infatti. Via, quindi quale ti prende per andare via? Quello che ti Steve pare. secondo me è quello che ha il polso, della quale non si è ancora parlato, ma voglio dire una cosa a chiusura. Arrivano gli anni 80, finiscono gli anni 80 e a questo punto i subacquei cominciano a diventare orologi per andare in giro nelle vie principali Infatti delle acciaio città. oro. E quindi comincia ad arrivare l'oro, Molto che, bello, che non aveva un gran senso, no? Su questo tipo di orologi che abbiamo visto fino ad oggi non aveva un gran senso l'oro. C'è solo all'interno di uno. Infatti quando arriva, comincia ad C'è solo arrivare... all'interno di uno di questi, non loro. sì, però... Che era questo. Che è da quello lì. Sì, Sì, ma sì. le macchiettine. Sì, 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 sì. Solo lì si è visto Solo l'oro lì. lì. Ecco, quando cominci a vedere invece i bracciali acciaioro sugli orologi subacquei, capisci che alla fine è comincia a moda. diventare un orologio che lo porti più nell'esterno piuttosto esatto. che sott'acqua e Ci infatti fa il bagno, ma... anche la famigerata Rolex comincia a usare vetri zaffiro, guarnizioni di Teflon e passa dalla guarnizione del tuo Sidweller anni 70 alle guarnizioni di Teflon che sono... Ci fa il bagno con quell'orologio lì, però più che altro ci fa la No, campanina. ce lo fai, ma sei bravo, infatti secondo me questo ci fai... Ci fai la serata. Ci fai Fai la entrambe le serata cose, tra la in campanina e il realtà. mare con la ragazzina di turno, con quello è l'orologio Se c'è perfetto. umido, tanti negli stai anni tranquillo, 90, via. negli anni 90 era l'orologio perfetto per quel tipo di Per l'umido funzione. Non c'era verso. Chiaramente un altro tipo di subacqueo quello. Comunque detto questo vado via con questo. Ti piace quello lì? Io Io questo. sono di parte in realtà. Un attimino. Io questo. Quindi te scegli quello, te hai scelto il Longines Diver. Longines Diver e te sei monotono. E ce l'hai già! Lo Ce so, l'hai già, vabbè, no? allora guarda, devo cambiare. Matti, Ma guarda, perché non c'è il bracciale. Vado di blu, prof. Io questo. Te Silvio? A me fra Sì, tutti i suoi. No, no, vabbè, però a me fa... No, sì. Cioè, Di questi orologi qui, il più che mi è nel cuore sarà perché ho fatto il subacqueo, sono due, uno è l'Universal, che quello mi piace moltissimo, e l'altro è lo Scubapro. Scubapro. Non ci litighiamo perché io sapete quale sceglierei? Il Lo Jaeger. Scusami, Io sceglierei lo Jaeger. tra l'altro Beppe ha tenuto un profilo basso, ma in gioco c'era anche il suo 55-17. No, non no, era sul no, banco. se ne è sì. parlato. Se ne è parlato, Non era ma- sul No, se ne è banco. parlato ma non... Siccome io ho paura di rigarlo, no? Lo metto nella scatola e vado via. Perché poi dove mi si riga, va bene? No, quella scatola lì è una cosa... Faccio così io, va bene? Così. Non si riga nulla. Guarda che bello che è. No, l'orologio è bello, No, quello lì è bello. No, però questi qui pensate secondo me bene? sono fuori dal contesto, capito? Sì, Pensate bene? sì, no, Cioè, no, A no, parità no, no. di epoca facevano anche orologini da donna con la stessa identica Sì. forma sì. e cassa, ghierina girevole, Ma sono anche sono deliziosi quelli. ma oggi compri oggi con queste caratteristiche, cioè fondo di magazzino a 150 euro, da subacquei automatici. Comunque io questo orologio Silvio lo riporto a fine estate. Sì, a ottobre. È d'accordo? Sì, andiamo Sì. a- oh. No, quello è un bello orologio. Oh, Silvio, noi si torna, Te apparecchia, Dopo te settembre. apparecchia tranquillo che noi si torna. Dato che questo sarà l'ultimo video prima della pausa estiva di agosto. Dove vai in vacanza, Steve? Nessuna Il piccolo parte. Lord, dove vai? A Londra? No, devo risparmiare per comprare orologi nuovi. Bravo. Bene, bravo. Semmai se siamo tutti sperando vivi e vegeti, si può, e la dirò là così, quando si rifarà una trasmissione, mi inviterete, io volentieri accetterò, una trasmissione con qualche pezzo raro. Cioè, raro non mi fraintendete, non per i costi. Chissà cosa tira fuori. Ecco, no, oggetti strani. Curiosi, strani,
Sì, stravaganti. stravagante, sì. 3 o 4 orologi stravaganti. Sì, che a me piacciono enormemente, cioè quello il fuori dal coro, ecco, il fuori dal coro. Questi sono già fuori dal coro, però insomma se La ne vede. puntata fuori dal coro. Ne vedremo delle belle. Si chiude con una bella notizia. No, Ci si rivede. ci si rivede. Sì, Senz'altro, quello senz'altro. allora, mi fate fare brutti gesti. Certo, andiamo. Certamente che sì.